क्या हाल है? हाल है। क्या क्या हाल है? è? Facile. Ok. Ciao ragazzi, iscriviti e condividi il nostro canale YouTube. Che vuol dire? Vuol dire in Urdu amare YouTube channel को subscribe करें. शुक्रिया. Dicek शुक्रिया. Shukriya. Thank you. Bye. Allah Hafiz. Ciao. Io sono Maria e oggi imparo Urdu. Sì. Ok. Imparare Urdu. Anche io sono Farad. Oggi io imparare italiano. Va bene. जी ये मेरे साथ मारिया और मैं आपके साथ आपका गेस्ट। ये मेरी गेस्ट है, मैं होस्ट हूँ। आज ये मुझे इटालियन सिखाएंगी, मैं इनको उर्दू सिखाऊंगा। ठीक? ओके, quale prima parola? Ciao. Ciao. Ciao in Italia. Vuol dire saluto. Saluto. In inglese hello. Hello. Sì. In Urdu assalamu alaikum. Salam alaikum. Come assalamu alaikum. È difficilissimo. Come arabo? Arabo. Sì. Ok, non lo capirò mai. Cioè, il mio è facile. Sì. Allora. Salam alaikum. Sì. Assalamu alaikum. Sì. Aspetta. Vai. Aspetta, vediamo questo. Fischia. Vai. Prendi questo. Uno. Ok? Tanto. E questo. Wow. Bene, Ok. bravo. Molto Difficile. facile. Sì, molto facile, Ok. no? No, difficile. facile. Prova tu sai scrivere, tu sei bravo. Ok, adesso altra parola in Italia. In italiano. Sì. Seconda parola. Sì, quale? Come stai? Come stai? Stai? Come stai? Come stai? In Urdu è molto facile. Ok? Vuol dire क्या हाल है? Halale. क्या Chia हाल hal है? है. Facile. Ok. क्या Chia हाल hal है? है. Scrivi. Vai, vai. क्या हाल है? Sì, adesso Ok. tu scrivi. No, scrivi tu con me. Questo è difficile. Allora. Chia A Sì. e poi Sì, va bene, bravo. Ok. Molto bravo. grazie. क्या हाल है? Grazie. Possiamo scrivere. Bene, adesso l'altra parola. Grazie. In Italia. Grazie. Grazie. Sì. Thank you in inglese. Thank you in inglese. Scrivi. Grazie. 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 In Urdu. Shukriya. Shukriya. Sì. Ok. In inglese thank you. Thank you. In Urdu shukriya. Shukriya. In arabo tashakkur. Tashakkur. Ok. Noi scriviamo shukriya. Shukriya. E tu scrivi. Non è mica tanto facile. Guarda. Vai. Vai, vai. Ok. Ah, Shukriya. Ok. Bravo, benissimo. Ok. Sì. E altra? Prego. Prego. Sì. Ok, sai che vuol dire? Prego. Prego. Io dico grazie, Sì. tu dici prego. Prego. Ok. In Urdu. Welcome in inglese.
In Urdu, Welcome. खुश आमदीद. Push amdi. खुश आमदीद. खुश. Welcome in inglese In inglese. è benvenuto. No, prego. Prego, che vuol dire? Prego vuol dire io ti offro da mangiare? Sì, Tu dici grazie. sì. Io ti rispondo prego, non c'è di che. In inglese chi è prego? Aiuta. Esatto. Michela, prego in inglese come si dice? Prego. Ah, you are welcome. You are welcome, Ah, sì. sì. Ok. जी अभी मुझे इसने बताया, कहती है कि जो प्रेगो है ना वो वेलकम नहीं है, कुछ और है. Okay. कि प्रेगो non è welcome, benvenuto. Okay. लेकिन in inglese prego e benvenuto è È insieme. insieme, Sì. uguale. Sì, prego. Ok, prego. E grazie, shukriya, prego. Prego. E खुश आमदीद. Push amdi. Sì. खुश आमदीद. Ok, push amdi. Allora, proviamo. Bravo, benissimo, fantastico. Ok, altra in... Ok, altra parola. Come ti chiami? Sì, Ok. scrivi. Come ti chiami? Chiami. In inglese è what's your name? What's your name? In Urdu आपका क्या नाम है? आप क्या नाम है? स्क्रीव आप आप का का नाम क्या है? ok, आप क्या Molto नाम facile. है? Ok, sì. आप क्या आपका का नाम. ओ ब्रावो, क्या है? क्या जी है? बेनिसियो जनाब, बहुत अच्छा जो है ना मारिया लिख रही है. मारिया की हैंडराइटिंग भी बड़ी प्यारी है. और आज तो स्क्रीवी प्रीमा बोलता Sì, उर्दू. primissima volta. Bravissima volta, benissimo. Tu come guarda, come sieme con me. Ok, simile. बहुत अच्छा लिख रही है. जिस तरह मैं लिख रहा हूँ उस तरह मारिया भी लिख रही है मेरे साथ. इसका नाम है मारिया. Sì. si chiama Maria. Maria, मारिया come la Madonna. मादोना. मादोना यहाँ पे कहते हैं हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जो है उनकी वालदा, उनका नाम हजरत मरियम है, हजरत मरियम अलैहिस्सलाम. तो उनकी निस्बत से इन्होंने अपना नाम रखा हुआ है मारिया. Esatto. बेला नोम. Bel nome, grazie. Bel nome. Sì. Ok. Quindi, come ti chiami? Dove vivi? Oh. Dove vivi? Scrivi. Dove? Dove vivi? Dove vivi? Dove vivi? Sì. In उर्दू आप कहाँ रहते हैं? Cara te. आप कहाँ रहते हैं? Ok, prova. Sì, prova, Proviamo. prova. आप bravo. Sì, sì, sì. रहते. Questo è difficile. Bravo! Ho imparato! Bravo, bravo! Ok, andiamo avanti. Altra Sì, parola. sì, Qual è il tuo cibo preferito? Cibo preferito. preferito. Ok. Sì, scrivi. Cibo preferito. Cibo Sì, preferito. cibo preferito. In Urdu, Ok. आप क्या खाना Apka kana. पसंद Sand. करेंगे? Krenge. Sì. Ok. आप
Up. Up si vuol dire e tu. Ah, tu. Tu. Ok. Come in Italia tu. Tu. In Urdu up. Up. In inglese you. You. Sì. Giusto? Ok. Questo è ti, dopo è come up. Ok. Up. क्या खाना पसंद पसंद करेंगे? Difficile. No, molto facile. Solo questo up. Up. Sì, Ah. sì. क्या doppio. Doppio. Ah, sì. Ok. Dov'è? Khana. Bravo. No, brava. Brava. Sì. Femmina. Femmina brava. Kare. Che benissima. Molto brava. Difficile. Tu scrivi bene. Sì. Questa è parola piccola, tua parola lunga. Perché questo assieme con arabo. Ok. ये piccola parola वो बता रही है कि जो हमारा इटालियन जो जुमला है ना वो बहुत छोटा है लेकिन उर्दू में बहुत बड़ा हो जाता है लेकिन मैंने उसको बताया कि इसको छोटा भी कर सकते हैं आप क्या आपकी पसंदीदा खाना Okay. आपका पसंदीदा खाना sì Ok. bravi Ok. brava sei benissimo Altra, da dove vieni? Da dove vieni? Paese. sì sì aspetta un momento dammi un tuo cellulare Ok. Traduttore. no camera quando edit video anche Ah, fare. ok, vai. Sì, Ci sei? sì. Da dove vieni? आप come tu. Tu. आप कहाँ से आए हैं? Ok. Facile. Insomma. Tu scrivi adesso. Ok. आप कहाँ Brava, benissimo, benissimo. Ok. Abbiamo fatto abbastanza. Sì. Quelli chi? Basta parola? Altra? Tuo preferito? Possiamo dire? Quelle preferisci? La tua auto preferita? Sì. Ok. Auto preferita. La tua auto preferita? मतलब ये कह रही है कि आपको कौन सी गाड़ी पसंद है auto preferita in urdu आपको कौन सी गाड़ी पसंद है Up. ये Ok. cos'è Up. आपको कौन सी गाड़ी गाड़ी Gari auto ebbe auto. Ok. आपको कौन सी गाड़ी पसंद है पसंद preferita Ok. San. Ok. prova Proviamo. Tu? आपको कौन सी गाड़ी brava पसंद bene benissimo Ok. ok questo è oggi Oggi è la lezione e
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 parole. Ultima, 10. Canzone preferita. Ah, bravo. Ok. Canzone. Musica. Sì, canzone musica, preferita. canzone, musica. आपको कौन सा गाना पसंद है? कौन सा म्यूजिक पसंद है? Ok, music. In Urdu. mio paese, in Urdu, mia lingua, आप को कौन सा म्यूजिक पसंद है? Ok, Prova. proviamo. Va bene, amo con sa Ciao ragazzi, iscriviti e condividi il nostro canale YouTube. Che vuol dire? Vuol dire in Urdu amare YouTube channel को subscribe करें. शुक्रिया. Dijak shukriya. शुक्रिया. Thank you. Bye. Allah Hafiz.